Diamo il grido altissimo e feroce di tutte quelle donne che più non hanno voce. Sono qua da cittadina e dovremmo esserci tutti in questa piazza oggi. Ho visto che ti sei commossa anche. Penso tutti quanti, è stato un momento importante e sono veramente felice di essere qua. Penso che sia stato per tutti quanti così. Grazie mille. Di tutte quelle donne che più non hanno voce, chiamo il grido altissimo e feroce di tutte quelle donne che più non hanno voce. Che bello, amica. Di tutte quelle donne che più non hanno voce.